L'abbiamo visto anche prima dalla rassegna stampa, ancora oggi tiene banco il caso di Lara Lugli, la pallavolista di Carpi, che ha raccontato in un post su Facebook di essere stata licenziata perché incinta dal Volley Pordenone che ha chiuso il sito per troppi insulti, così scrive il Gazzettino, il Messaggero ci raccontava, poi avevamo sentito che nel nostro servizio della telefonata di Malagola, solidarietà da tutto il mondo sportivo, non solo delle donne, insomma è una vicenda che così di impatto è stata affrontata in maniera molto forse schematica, ma che raccoglie diverse riflessioni anche importanti legate alla donna atleta, forse più in generale al mondo del dilettantismo. Chiediamo se è così al presidente del CONI del Friuli Venezia Giulia, Giorgio Brandolin, che è nostro ospite questa mattina. Buongiorno Presidente. Buongiorno a voi e grazie per la telefonata. Grazie a lei per la Sì, disponibilità. Ecco, prego, volevo sapere la è un sua, insomma, problema su questa generale, vicenda. voglio dire, il caso specifico che non conosco nel dettaglio se non dai giornali come tutti quanti, e che ovviamente è una cosa vergognosa se veramente tutto parte dal fatto che la ragazza sia rimasta incinta, perché insomma è la cosa più bella per una donna e per un uomo poter avere dei figli. Detto questo, però, la problematicità di tanti ragazzi e ragazze che girano l'Italia senza essere dei professionisti, anche se nella sostanza poi lo sono, senza tutele, è un problema ormai annoso. Ricordo, ad esempio, che nella nostra regione abbiamo soltanto 4 società professionistiche così riconosciute dalle rispettive leghe: le 3 squadre di calcio, Udinese, Triestina, Pordenone, e la squadra di pallacanestro Trieste. Tutte le altre sono dilettantistiche e quindi sottoposte a quella ambiguità di comportamento da parte dei presidenti, ma anche dei giocatori e delle giocatori, ma anche dei procuratori, che ci sono anche nei livelli più bassi. Diciamo insomma che è una sorta di terra di nessuno questa, dove fondamentalmente possono succedere anche dei casi come questo. Non possono nel senso che sia lecito, possono nel senso che poi diventa appunto difficile far valere i propri diritti e come si possono cambiare le cose. Ma ci sono, diciamo, poi delle norme che ciascuna federazione si è data per tutelare in parte questi ragazzi e queste ragazze con dei contratti che poi valgono quello che valgono. Ripeto, con delle figure professionali che si chiamano procuratori, che fanno ovviamente, svolgono l'attività di contrattazione tra società e ragazzi e ragazze, e quindi si sta tentando di dare, come posso dire, un po' più di concretezza e anche di chiarezza da questo punto di vista. È stato appena licenziato un decreto delegato 15 giorni fa, dove si inserisce il cosiddetto operatore o lavoratore sportivo. Non so quante tutele lì si potranno avere, anche perché, è inutile che ci nascondiamo, gran parte del nostro mondo sta in piedi, come dire, con questa ambiguità salariale, se così possiamo dire, ed economica. Ricordo infine che i famosi rimborsi esentasse fino a 10.000 euro previsti dalla legge pescante, eccetera, che tanti ragazzi e tante ragazze hanno, devono essere sì ricevuti, ma quei ragazzi e quelle ragazze devono avere altri sostentamenti, perché se vi è un controllo della Guardia di Finanza e hanno soltanto quel sostentamento, sono rogne per tutti. Quindi quelli sono soldi in più rispetto a un lavoro, rispetto a una garanzia economica che questi ragazzi hanno.
Ma sbaglio o anche a livelli proprio alti? Resto per esempio al caso della pallavolo, cioè lei parlava della regione, appunto guardiamo tutto il panorama, ci sono solo poche realtà che hanno appunto la situazione Sì. di professionismo, ma guardando al panorama italiano in generale, guardavo per esempio al calcio femminile anche a massimi livelli, adesso si è in questi periodi si è Adesso parlato si del fa. passaggio a professionismo, nella stessa pallavolo a livelli alti non è ancora professionismo, dico una No, sciocchezza? sì, no, no, non sta dicendo una Perché sciocchezza, non è si passa al così. professionismo? Allora, cioè, la domanda stupida, ma dico, quali sono le cose che impediscono il passaggio? Ma lo dico con molta brutalità, passare, ad esempio, faccio un esempio, passare dalla Serie D del calcio alla Serie C del calcio, con gli stessi rimborsi spese ai giocatori, eccetera, si triplicano le spese, perché bisogna a quel punto fare i contratti anche per chi pulisce il campo, per chi lava le maglie, per chi porta i pulmini, eccetera. Quindi diventare professionisti vuol dire far diventare Mhm, professionisti non soltanto i giocatori o le giocatrici, ma tutta la struttura. chiaro. L'Udinese ha 100 e passa, mi sembra, dipendenti. La Juventus ne ha 400 di dipendenti e vuol dire pagare lo stipendio, i contributi, l'INPS, l'INAIM, la pensione, il TFR, eccetera. E quindi la, diciamo, complessità del passaggio tra dilettanti a professionisti ha anche questa complessità, cioè il fatto che tutto ciò che sta attorno alla società a quel punto diventa professionistico. Ecco perché c'è questa grande difficoltà. Non è che si diventano professioniste le 20 ragazze della Juventus, da Sara Gama, eccetera, ma diventa professionista tutto l'ambiente del calcio femminile Juventus in quel caso, piuttosto che Udinese, piuttosto che Tavagnacco. E quindi lei capisce che le spese cominciano ad essere importanti, quindi Chiarissimo. sponsor, e quindi pubblico, e quindi soldi. Le chiedo in conclusione, visto che di questa vicenda, insomma, se ne è parlato tanto, poi da queste vicende, appunto, quando suscitano questo clamore si deve approfittare per cambiare qualcosa, e questo quindi quello, una delle cose che ci deve lasciare, cioè in questo dibattito che sta emergendo, cosa sarebbe opportuno venisse fuori secondo lei? Ma intanto voglio dire il rispetto verso le donne e cercare di valorizzare, come in parte si fa in alcune brave società della nostra regione, lo sport femminile così come quello maschile. Quindi cercare di allontanarci sempre più da quel maschilismo imperante che è nel mondo dello sport. Ad esempio, io tra 2 giorni avrò le elezioni, il rinnovo delle elezioni del Consiglio, della Giunta, scusate, della Mhm. Presidenza del CONI regionale, e cerco di portare 3 donne tra le 9 in Giunta regionale. 2 lo devo fare per legge, ma cerco di portare ancora una proprio per cercare di dare voce a quel mondo che, devo dire la verità, io sono uno tra quelli, insomma, è stato trascurato perché è un mondo, il nostro, abbastanza, per non dire troppo, maschilista. Quindi cerchiamo anche di inserire a livello di come dire, istituzioni dove Sì? si governa, tra virgolette, il mondo dello sport, ragazze, donne nel caso specifico, che hanno un'esperienza che io mi auguro possono aiutare tutto il movimento femminile della nostra regione. Speriamo sabato Palmanova di portare a casa 3 su 9 donne all'interno della giunta del Friuli Venezia Giulia. Questo è un Sì. esempio concreto che io tento di fare e mi auguro che i consiglieri del Friuli Venezia Giulia mi seguano in questa missione. Grazie, grazie mille per essere stato nostro ospite questa mattina e buon lavoro. Grazie a voi, buon lavoro.